Lasciami essere infelice, per favore. Lo sai, Hobson, io... Io... Io vorrei qualcuno da amare. E non mi capita mai nessuno da amare. Ma che vivo a fare? Sono un fallimento in tutto ciò che faccio. Rompo le scatole a tutti. Quando fai l'amore con una donna, ti vendichi di tutte le cose che nella vita ti hanno sconfitto. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.